Poesia, sport, danza. In scena al Teatro Nuovo di Milano, Play, l'ultimo spettacolo della compagnia Cataclò. Acrobazie e sperimentazioni visionarie accompagnano lo spettatore in 20 quadri coreografici, interpretati da 8 giovani performer. Play è uno spettacolo che è stato realizzato in occasione delle Olimpiadi della Cultura per Pechino 2008. È una sorta di viaggio, di sogno intorno al mondo, quindi in luoghi e epoche molto diverse una dall'altra, dove andiamo a scoprire le discipline sportive ma viste con un altro occhio. Per cui si passa da momenti molto magici e di poesia a momenti anche molto ironici e comici, a momenti di grande forza, quindi è un po' veramente come fare un sogno, perché ogni volta che si accendono le luci c'è qualcosa di nuovo e di sorprendente da scoprire. Fondata nel 1995 dalla campionessa di ginnastica artistica Giulia Staccioli, Cataclò si basa sull'alta preparazione atletica e su una notevole tecnica di danza. Cataclò è nata con un'idea che è valida tuttora, cioè quello di sdoganare il ginnasta e quindi l'atleta da quello che è un tecnicismo assoluto e un mondo, quale quello sportivo, che mira solo alla competizione e all'esibizione. Da questa idea in questi anni Cataclò ha toccato vari punti proprio per andare a sviluppare tutti quegli aspetti fondamentali perché questo tipo di progetto potesse realizzarsi. Otto ballerini tra i 23 e i 30 anni che devono avere non solo forza fisica ma anche tanta capacità interpretativa. Gli artisti che fanno parte della compagnia Cataclò devono essere camaleontici, fondamentalmente devono essere molto curiosi, devono aver voglia di mettersi in gioco e in discussione, proprio perché non esistendo a priori la figura del danzatore Cataclò, che come dire esiste già al di fuori della compagnia, la duttilità è la cosa fondamentale che stimola il danzatore proprio a spaziare, per cui deve poter essere divertente, deve poter essere un grande attore, un grande mimo, ma anche con una personalità e un'energia fortissima da far passare allo spettatore. Quindi devono essere veramente degli animali da palcoscenico.